Preghiera Santo Agostino Santo Agostino, tu hai conosciuto la sete dell'anima e hai sperimentato la ricerca senza sosta della verità. Guidaci nelle nostre ricerche interiori e spirituali affinché possiamo trovare la pace che solo Dio può donare. Aiutaci a riconoscere che solo in Dio troveremo il vero riposo per i nostri cuori inchietti. Ti preghiamo di intercedere per noi di fronte a Dio affinché possiamo essere guidati dalla luce della verità e dalla forza della fede. Ispiraci a riconoscere la bellezza della conversione e della trasformazione così come hai fatto tu nella tua vita. Che possiamo essere spinti a lasciarci plasmare dalla grazia divina, come hai fatto tu dopo la tua conversione. O Santo Agostino, guida i nostri passi lungo il cammino della santità e dell'amore per Dio. Prendi le nostre preoccupazioni e presentali a Dio, sapendo che la tua intercessione è potente. Condividi con noi la tua profonda intuizione sulla misericordia divina e sulla grandezza dell'amore di Dio. Che possiamo imparare da te a cercare la verità, a nutrire la nostra fede e a vivere con passione per il Signore. Ti chiediamo di vegliare su di noi e di guidarci, così come hai fatto con coloro che hanno ascoltato le tue parole e letto le tue opere. Accogli questa preghiera come un segno del nostro affetto e della nostra ammirazione per te, O Santo Agostino. Possiamo imparare da te a cercare Dio in ogni aspetto della nostra vita e a crescere nell'amore e nella santità. Amin.